Musica Siamo con l'azia intorno Cerchiamo di non farci killare Mamma mia ci sono dei cecchini esperti Proprio American Cock Sì vabbè American Cazzi American Sniper Andiamo Cerchiamo di prendere qualcuno in pieno Nessuno Non ho ridotto Ma che cazzo c'è un cadavere Vabbè Mamma mia ragazzi Cerchiamo di farla franca Con tecniche molto innovative Dalla prima guerra mondiale Continuo a dire cazzate Dai Dai Merda merda sono fottuto Vero si No ZUKA Ne abbiamo distrutto uno Mamma mia E' particolare Perché non c'è solo una rampa Adesso C'è tipo Una spirale Quindi se stai lì in mezzo La macchina ti piglia E sei fottuto in culo Andiamo Andiamo Zenton Andiamo No Che sfiga Adesso mi fotte però Sì Dai Dai Zenton No Sì Scorpion Alpha Ce l'abbiamo fatta L'ho ammazzato Ma che cazzo Non è morto Raga Dov'è No vabbè Non è morto Mamma mia Che sfida ragazzi Ma cosa Eccoci qua Siamo in questo terzo round Cerchiamo di combinare qualcosa Con i cecchini Col coltello Col coltello La vedo decisamente dura ragazzi Ciao Ciao Tuttenerissimo Devo andare piano qua Perché se no cado E' una cosa bruttissima Cadere qui Allora Iniziamo a fare le zingarate Madonna Per un momento Cosa sta scrivendo Vurse No vabbè Allora Zigzag Zigzag Spana No io ho preso la ruota Oh no Non sono stato io Come cecchino Non sono male Però Quando sono in macchina Sono male Vediamo Manco vicino E ci vado Vediamo cosa combina Questo fratello Fratello negro Oh mio dio Oh mio dio Regà Oh mio dio Oh my god Oh my Oh my god Oh mio god Vai Oh my christ Ci ha fatti cadere Che figlio di Bastardo Quarto Round Finalmente Adesso siamo con la macchina Sarà decisamente più divertente Dire buzi Queste zentorno Tutte nere Come la morte Sì Filosofia Perché prendi questa L'altra è più bella No? Non la vedi? Che belle macchine bianche Servirebbe una visita Da un coso Da un oculista Perché non è proprio bianca Questa macchina Cioè Sembra di un Dai Non ho preso nessuno Di nuovo Nessuno Il mio compagno di squadra Tanto se vado col dietro Non mi fanno un cazzo Perché Non Cioè se vai con la partita Possa dire la macchina Tutta barricata Tipo qualcosa di assurdo Dai Madonna Madonna Esplode la gente Niente raga di nuovo Minchia stavolta Lo devo prendere Sto cosetto Andiamo Andiamo Zentor No Sì E alla fine ragazzi Non è Sì è morto Tagadagadam Snoop Dogg Quinto round Ragazzi Last team standing Questo è un vero figo Vediamo se posso prenderlo a pugno Perché dovrei Ovviamente ci sono le barricate Cioè le barricate Le robe lì Quindi non posso Farci niente Shottiamo un cazzo Uh Ho shottato ma senza ness Bam Oddio L'ho preso raga L'ho preso ma Dio cane Dio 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 cane It's been a long Sì